Zola, taleggio, groviera e parmigiano. Ciao a tutti da Paolo, bentornati sul canale Cibo Dentro. Oggi maccheroni ai 4 formaggi. Mettete sul fuoco sia la padella per cuocere la pasta che quella per fare la salsa al formaggio, servirà allo stesso tempo per entrambe. Per la pasta a fuoco al massimo e per il formaggio al minimo. Iniziate a fare intiepidire il latte, poi passate ai formaggi. La morbidezza della salsa verrà data dal taleggio, privatelo della buccia, tagliatelo grossolanamente, poi mettetelo a sciogliere nel latte. L'aromaticità invece viene sicuramente caricata dallo Zola. Private anch'esso della buccia, spezzettatelo e aggiungetelo al taleggio che si sta iniziando a sciogliere nel latte. La fiamma deve essere al minimo per tutto il procedimento e durante questo periodo continuate a mescolare. Vedrete poco a poco sciogliersi pezzetti di taleggio e di Zola, trasformandosi in una crema ancora piuttosto liquida. Se volete evitare di girarla continuamente, potete semplicemente mettere tutti i formaggi in una ciotola e fare la salsa a bagnomaria. Quando Zola e taleggio sono quasi totalmente sciolti, aggiungete il groviera e per velocizzarne lo scioglimento dategli una grattugiata o tagliuzzatelo a pezzetti un po' più piccoli. Continuate dunque a mescolare, inspessendo la salsa che a questo punto sarà diventata più pesante al passaggio del cucchiaio. L'ultimo formaggio da aggiungere è il parmigiano che, grattugiato finemente, impiegherà meno tempo a dissolversi nella salsa. Potete sfruttarlo per rendere la salsa più o meno liquida a seconda dei vostri gusti. Data la sua rapidità di scioglimento, infatti, potrete aggiustare al volo il grado di consistenza che desiderate ottenere. Io comunque vi consiglio di tenere la salsa abbastanza liquida quando la utilizzate per condire la pasta, che a questo punto dovrebbe poter essere messa a cuocere nell'acqua che avrà iniziato a bollire. Regolate di sale, date una mescolata ai maccheroni per non farli appiccicare tra loro e mentre aspettate che arrivano a cottura continuate a restringere la salsa. Sempre fiamma al minimo e sempre mescolando, e se vedete che si sta restringendo troppo, spegnete e lasciate il pentolino coperto. Scolate la pasta un paio di minuti prima del suo tempo di cottura al dente, in modo da darle poi il tempo di finire la cottura nella salsa, amalgamandosi ad essa e rendendola anche meno liquida grazie all'effetto dell'amido che rilascerà nel formaggio. Mescolatela accuratamente alla crema al formaggio e lasciate semplicemente riposare un paio di minuti con il pentolino coperto. Passato dunque questo tempo, la pasta sarà arrivata al suo perfetto grado di cottura e la salsa le si sarà addensata sopra, ricoprendola in superficie e anche dentro, avendo usato i maccheroni. Paccheri, maccheroni, conchiglie e tutti i formati di pasta in grado di accogliere il ripieno sono perfetti per questo condimento. Date un'ultima mescolata per bilanciare la salsa che in superficie si sarà leggermente rappresa con quella sul fondo che è rimasta ancora un po' liquida. Chiudete la preparazione con una grattata a piacere di pepe nero macinato fresco e con questo piatto caldo e avvolgente io, come ogni giovedì, vi saluto, vi auguro buon divertimento e buon appetito e vi aspetto giovedì prossimo, sempre dalle 11 del mattino qui su Cibo Dentro. Ciao!